ok bello ora proviamo piano e con calma eh ci siamo ci siamo posizione 3 no no 4 va bene buttiamoci buttiamoci andiamo bello forza bello sì ha funzionato scusa è stata la colpa mia si ci sono ci sono posizione 4 no 3 vai bellezza si è straordinario il vento nei fogli delle masse fermo no oh sotto cielo oh dai oh no allora ok devi devi tipo metterti di lato ok no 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 torna giù torna verso di me no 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 oh Oh ma andiamo